Musica Ottava giornata Super Cup Longobarda contro Scombo Team Una sfida di vertice, risultato ancora sullo 0-0 Palla al centro Si dovrà ribattere Buono lo soppripetto, spada alla porta Poi buono il passaggio a cercare il compagno Che finisce però sul fondo Ancora Esposito Sbaglia lo stop, anticipato benissimo Poi Tutino Trova il dribbling Perle ancora una volta il pallone Ancora Oh, brutto il fallo Pallone che finisce La sua corsa tra i piedi di Tutino Cruce Ancora per Esposito Non è anticipato però Poi Buona l'azione, uno contro uno il tiro Ribattuto Poi ancora Se lunga il pallone E non riesce a tenerlo in campo Quindi finisce sul fondo Adesso ancora Variale Anticipato ancora una volta De Vivo Dribbling buono Ancora il passaggio Cruce Ancora Morelli Attraversa tutta la rigore Colpa di tacco tentato Commette fallo Marco De Vivo Si lamenta Uccide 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 Ciampi Ero Ciampi Andiamo Ciampi Ero Certo Ero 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 Morelli Il tiro La parata in due tempi Di Daniele Varriaro Serve subito Sul best Ancora per Esposito Tenta il sombrero Colpo di testa buono Dell'attaccante Poi un 1-2 Ancora lateralmente Il tiro E il pallone Che finisce sul fondo A Vardiale Spiazzato Serve adesso Cruce Centralmente Esposito Esposito Morelli Buono il passaggio Non riesce Il dribbling Poi Tutino In mezzo a due Ottimo il dribbling Sì Aspetta Eh Passati 5 secondi Regolamentari Oh Massimo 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 Croce Infine Morelli Il pallone Finisce il pallone Laterale Ancora Seguiamo Quest'ultima Battuta Silvestre Passaggio laterale Ancora Silvestre Anticipato Infine il pallone Finisce il pallone Laterale Vediamo qui il collegamento Sì Sì Grazie.